Betti, con loro. Marco, non fare cazzate. Devi stare calmo, sei stato tu a lasciarla. Ora non ti puoi incazzare se sei messa con un altro. Non è un altro, sorella. È Cigo. Io me ne vado. Io non lo faccio un video con questo. Che c'è, Marco? Non ti piace il nuovo acquisto della mia crew? Ma che fate, oh? Qui non fate quello che vedi con io, vegarci a tutti, ha capito? Che problema? Me ne vado da solo. Oh, fratello. Tranquillo. Ok, regolati. Non puoi tradire la crew per una donna. Hai ragione. La crew prima di tutto. Questa è Cigo, S-T-A. Vado in giro a testa, alta per le strade di questa città. Già lo sai chi sono, riconosci il suono. Il mio va al doppio, nel doppio della velocità. Fai balassi, da c'è che si affasce. Chiedi che c'è? Che c'è? C'è che c'è il rap, piuttosto che c'è? Che c'è? Se levate da davanti, sono l'alfabrera nera di flash a quelli ampeggianti. Preparati per l'onda tutto, quando spingi play. Questa roba in onda tutto, è già tutto, è fonda tutto. Quando sgancio la bomba è tutto, non confondermi con l'enola game. Questa è Roma su Bicchi, non trovi storie di gang. L'italiano è solo quando tengo a pada il tuo slam. Non tengo a pada le risate se mi chiamano Manny. Sono un Jack Supersonico e questo è il mio Sonic Band.